Il Presidente del Senato della Repubblica, il Senatore Pietro Grasso, il Presidente del Senato della Repubblica, il Presidente del Consiglio, il Presidente del Consiglio, il Senato della Repubblica, il Senato della Repubblica. La stellina dove sta, la stellina dove sta, dove sta, la stellina dove sta, tutti a casa lei, tutti a casa lei. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.